Bentrovati, nuovo appuntamento con questo spazio dedicato ai diritti dei cittadini. Oggi una trasmissione leggermente diversa dalle solite, in questo periodo insomma, di grande apprensione per il coronavirus. Stiamo davvero vivendo tutti quanti noi giorni davvero molto difficili. Abbiamo deciso di adottare tutte le misure necessarie anche noi per prevenire, evitare eventuali rischi di contagio. Cosa cambia? Poco, perché in effetti sarà con noi il nostro avvocato Pierpaolo Rodighiero, non sarà fisicamente nei nostri studi ma è in collegamento via Skype, quindi potete comunque oggi intervenire in diretta per partecipare con noi a questa trasmissione, porre le vostre domande, l'avvocato vi sente e chiaramente vi darà tutte le risposte. Intanto lo saluto, il nostro avvocato Rodighiero. Buon pomeriggio, avvocato. Allora, Buon pomeriggio e ben trovati, anche se con dispositivi a distanza, comunque cerchiamo di mantenere una certa normalità, anche se ecco, con la quotidianità dovuta all'emergenza, però cerchiamo ecco, di andare avanti. certo, andiamo avanti, noi non ci fermiamo, avvocato, e abbiamo già una telefonata che arriva nei nostri studi. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio Isabella, che ci conosciamo. Da dove ci chiama? Da Montalto. Da Montalto, prego. Allora, io volevo sapere solamente una cosa dell'avvocato. Sì. Allora, siccome io sono disoccupato, no? Se devo andare a fare lavori privati fuori del comune di Montalto, come mi devo comportare? Perché vivo alla giornata. Quindi il lavoro fuori dal comune di Montalto, Sì. ovviamente... Pure che devo fare l'autodichiarazione, diciamo, ma che ci devo mettere, come ci devo scrivere? Ovviamente parliamo di lavori non certificati, diciamo, ecco, Sì. non c'è assunzione, quindi è questo No, tipo, non c'è questo tipo di l'assunzione. lavoro, lavori insomma che si fanno proprio per mantenersi. Allora, avvocato, per questa autocertificazione che adesso andremo proprio a spiegare perché sono ancora molti dubbi, le perplessità. Ha sentito la domanda del nostro telespettatore, avvocato? Sì, sentito bene, il telespettatore, come spesse volte accade, ha riscoperto un problema del nostro meridione dove spesso e volentieri i lavori non sono messi sotto alcuna tutela e quindi non sono contrattualizzati. Posso rispondere che in Italia, quindi non soltanto perché c'è questo problema di emergenza sanitaria, i lavori non contrattualizzati, praticamente i lavori a nero, in pratica non esistono, per cui non c'è alcuna giustificazione che si può addurre per uscire di casa per andare a svolgere un lavoro a giornata. Il lavoro a giornata praticamente è il lavoro a nero. E figuriamoci andare presso altro comune. Ricordiamoci che è possibile, se contrattualizzato, anche effettuare il lavoro a chiamata, quindi deve essere chi vi propone il lavoro che in qualche modo si contrattualizza soltanto per quella giornata. In poche parole voglio significare che per lo Stato italiano il lavoro cosiddetto a giornata, ma parliamoci chiaro, un lavoro a nero perché non è assolutamente contrattualizzato senza nessuna garanzia, non esiste, è soltanto sanzionato. Quindi questo, io ritengo che se voi siete in età utilmente collocabile al lavoro, cioè dai 18 anni ai 67 anni perché siete di sesso maschile, sicuramente non avete i requisiti per accedere al reddito di cittadinanza, perché se dovete, avete bisogno di effettuare lavori a giornata, significa che siete in assenza di reddito, ma è un'assenza di reddito che
probabilmente non conosco la vostra storia, non avete i requisiti per accedere al reddito di cittadinanza unitamente al vostro nucleo familiare convivente. Per cui, in relazione alla prima domanda, voi non potete addurre alcuna giustificazione proprio per uscire di casa, perché il fatto che dovete andare a svolgere un'attività lavorativa a giornata in nero non esiste. Questa è una sanzione, ma non è assolutamente una giustificazione, perché è escluso che figuriamoci questo altro comune ad andare a fare questa attività. Poi parliamo delle conseguenze che ci sono anche quando Direi, avvocato, abbiamo un po' di problemi sul collegamento, ovviamente siamo in diretta, stiamo sperimentando da oggi questo modo nuovo di fare la trasmissione proprio per garantire la nostra sicurezza e anche quella dei nostri ospiti in questo periodo di coronavirus. Allora, chiaramente la risposta dell'avvocato al nostro telespettatore: se si tratta di lavoro nero non c'è giustificazione, insomma, perché questo è la dichiarazione personale. Io la faccio vedere intanto, vediamo se abbiamo ripristinato correttamente il collegamento con l'avvocato. Questa è l'autocertificazione, la dichiarazione personale che dobbiamo avere con noi, e ci sono i motivi per cui uno può uscire da casa, cioè il viaggio è determinato da comprovate esigenze lavorative, situazioni di necessità, motivi di salute oppure presso il proprio domicilio, abitazione o residenza. Vedremo nel dettaglio dopo la telefonata, perché abbiamo già un'altra telefonata, nel dettaglio cosa significano, no? Quali sono queste situazioni che troviamo su questo modellino, cioè il modellino dell'autocertificazione. Intanto saluto chi è in linea in questo momento. Pronto? Mi chiamo Luca e telefono da Rogliano. Prego, buon pomeriggio, benvenuto intanto. Grazie. Volevo sapere, a parte questo certificato che lo rilascia, questo che adesso ha parlato lei. Questo si può tranquillamente scaricare da un modellino che troviamo anche su internet, quindi tranquillamente... Signori, io ho 80 anni. Non ha nessuno anni. Che possa No, aiutare? niente. Non ha nessuno, un vicino di casa? Nulla, sono solo. Lei non esce da casa però? No, questa è la domanda che vorrei fare. Io devo andare pure a Cosenza per prendere il certificato per le medicine. E sono stato dei carabinieri e mi hanno detto che posso andare tranquillamente. Sì, perché in effetti se lei non ce l'ha il certificato, adesso chiediamo anche all'avvocato, insomma, chi non può stampare questo modellino, in caso di controlli cosa succede? Lo chiediamo all'avvocato se lei ha terminato la domanda oppure se vuole aggiungere qualcosa. No, ho chiesto ai carabinieri, mi hanno detto puoi andare tranquillamente. Perché è per motivi di salute, ecco, perché lei... Esatto. Poi volevo chiedere un'altra cosa all'avvocato. Sì. Posso? Prego. Dunque, a gennaio io ho fatto l'ISE che mi risultava 7.500 euro sì. di pensione. Invece io prendo 600 euro al mese. Il CAF ha sbagliato, non ha messo il fitto di casa di 2.400 euro che io pago all'anno. Poi l'abbiamo rifatto ed è arrivato, io prendevo pure il reddito di cittadinanza, 50 euro. E adesso mi ha rifatto l'ISE e risulta 5.400 euro come normale. Adesso vorrei sapere, la carta di reddito di cittadinanza e prendevo pure la carta delle 80 euro ogni 2 mesi. La social mi card? Arriverà o l'hanno bloccata? La social card che prendeva, giusto? La social card, giusto. Ok. Allora, vediamo se è ripristinato il collegamento con l'avvocato. Iniziamo dall'autocertificazione, avvocato. Comprovati motivi di salute, in questo caso, ci diceva il nostro telespettatore, se uno non può stamparsi questo modellino, che cosa bisogna fare, avvocato? Bene, allora, attualmente
come sappiamo, l'autocertificazione non la dobbiamo fare sta comprovato di lavoro, naturalmente per andare a... Sì, infatti abbiamo ancora problemi sul collegamento, vi chiediamo scusa, ma ripeto, siamo in diretta, adesso i nostri bravi... Vabbè, senta lei e poi la riferisci. Certo, appena insomma, riusciamo a ripristinare il collegamento, chiaramente stiamo ritelefonando ecco, al nostro avvocato, stiamo ripristinando il collegamento, c'è un problema anche di connessione, di linea, però noi cerchiamo di dare comunque questo servizio che è davvero ogni settimana molto atteso dai nostri telespettatori, poi anche alla luce dei nuovi provvedimenti che sono stati emanati sia dalla Regione sia dal Governo, c'è davvero molta attenzione, quindi cerchiamo di fare una cosa utile per tutti i nostri telespettatori che davvero ogni settimana aspettano questo appuntamento con l'avvocato anche per chiarire eventuali dubbi. Quindi vedo che i nostri operatori sono al lavoro per risolvere il problema del collegamento con l'avvocato. In attesa io vi do alcune notizie perché insomma dopo l'ultimo decreto del governo sulla chiusura totale, perché solo così si può davvero evitare la diffusione di questo virus, del coronavirus, ci sono stati anche un po' di dubbi, ad esempio per chi ha un animale a casa. Che cosa succede? Allora la LAV che ha chiarito, poi tra l'altro nel decreto è ben spiegato che è garantita comunque la mobilità per la necessità di animali, quindi se bisogna andare dal veterinario oppure acquistare il cibo appunto nei negozi specializzati di vendita appunto di cibo per animali si può tranquillamente fare, quindi questi rientrano no, nei beni di prima necessità, si pensa anche ai nostri amici animali in questo periodo. Vedo l'avvocato, speriamo adesso di riuscire a sentirci, eccoci avvocato. Allora partiamo dal modellino. Perfetto. Per quanto riguarda l'autorizzazione è sempre bene portarla dietro, quindi quando si esce di casa per uno dei motivi consentiti, salute, lavoro, approvvigionamento di libri, è bene portarsela dietro. Molte persone non hanno però ad internet, non hanno una stampante su cui stampare, per cui la possibilità è quella che qualora vengano sottoposti a controllo da parte dell'autorità giudiziaria, in questo caso polizia municipale, polizia, carabinieri, guardia di finanza, anche alla presenza delle forze dell'ordine, ne possono autocertificare perché le forze dell'ordine hanno a disposizione, hanno la disponibilità di questi modellini su cui si autocertifica il tipo per cui ci si trova fuori dall'ambiente. Naturalmente vengono forniti dalle forze dell'ordine che effettuano i controlli, quindi se io non ho il modellino dietro, insomma si può autocertificare tranquillamente sul modellino che chiaramente hanno le forze dell'ordine che effettuano i controlli in questo caso. La particolarità è che quando si viene sottoposti a controllo, in quel momento possono verificare la veridicità o meno. Uno ha autocertificato che deve recarsi presso il datore di lavoro, in quel momento possono naturalmente andare a verificare se è vero o meno. Quindi quello che si va a dichiarare è molto importante perché ci sono anche delle conseguenze di carattere anche penale. E su questo vorrei aprire una parentesi. Il decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri che ha adottato queste misure di contenimento, dobbiamo andare a vedere perché qualora dovesse avere
essere sanzionati, nel senso che noi non ci troviamo fuori dall'ambiente domestico senza alcuna giustificazione, oppure senza alcuna giustificazione ritenuta valida, ci verrà comminata, in questo caso, ci verrà comminata naturalmente una ammenda. La differenza è proprio questa, è un'ammenda ai sensi dell'articolo 650 del codice penale. Quindi non basterà, una volta ricevuta questa, chiamiamola volgarmente multa, andarla a pagare, perché andandola a pagare, come tutte le ammende, viene effettuata la segnalazione sulla nostra schedina penale. Per cui se qualcuno dovesse diciamo, essere oggetto di una di queste ammende, volgarmente multe, non deve pagarla ma la deve impugnare, perché questa ammenda si deve trasformare in oblazione per evitare che diventi poi una iscrizione nella nostra schedina penale. Sono aspetti tecnici, in buona sostanza. Se chiunque di noi dovesse essere oggetto di una di queste sanzioni, è bene che prima si rivolga ad un avvocato, perché è innanzitutto dietro il pagamento di queste sanzioni, che tecnicamente sono ammende, il pericolo che pagando praticamente si ha una segnalazione, una trascrizione sulla pena penale. Non è una sanzione amministrativa, quindi una multa per il divieto di sosta, è un'ammenda, per cui sono diverse proprio nella genesi, stiamo bene attenti, non andiamo subito a pagare, la portate da un avvocato, perché bisogna trasformarla in operazione, quindi si paga l'operazione, non l'ammenda. Beh, questo è importante sottolinearlo. Volevo finire la risposta al telespettatore che ha chiamato prima, perché c'è già un'altra telefonata. Allora, ci diceva che l'ISEE era stato sbagliato, credo percepisca la pensione di cittadinanza vista l'età, è stato corretto l'ISEE, vuole sapere anche se insomma, rimane in vigore, ecco, la social card, 80 euro ricaricati ogni 2 mesi, insomma questa carta acquisti, no? Cioè lui usufruisce della pensione di cittadinanza, rimane in piedi allora questa social card? Abbiamo allora, sì. Tutte le misure a sostegno del reddito rimangono in piedi. Abbiamo più volte detto però che tali pagamenti che uno riceve concorrono a fare reddito, per cui noi dobbiamo controllare innanzitutto che l'ISEE sia esatto e porti esattamente le somme che abbiamo percepito, e poi dobbiamo stare attenti, perché ancora dall'INPS sono arrivati chiarimenti circa la debitabilità o meno di tutte le somme a reddito, per cui queste sono delle provvidenze. Molte persone si sono viste nell'ISEE caricare quello che percepivano a titolo di reddito di cittadinanza o di cartarei a reddito. Quindi ci sono stati dei problemi perché viene diminuito sensibilmente il mensile di reddito di cittadinanza. È ancora tutto da decidere questo. Allora, avvocato, abbiamo già un'altra telefonata, però chiedo ai nostri colleghi in regia se riusciamo a migliorare, ecco, la qualità di questo collegamento via Skype con l'avvocato. Intanto sono già al lavoro. Chiedo intanto se abbiamo la telefonata. Pronto? Pronto, buonasera. Bisanti Sepeppino da Catanzaro. Benvenuto intanto. La ringrazio, a lei è suo ospite anche se è lontano a distanza, da e in questo periodo dobbiamo stare tutti un po' più distanti per abbracciarci magari tutti quanti dopo che sarà finito questo periodo davvero difficile per tutti quanti.
Prego. Ma non l'abbiamo preso per il verso giusto, E adesso dottoressa, insomma è il purtroppo. momento di seguire davvero le indicazioni che Sì. ci vengono date dalle autorità. Ci siamo dimenticati che Dio esiste. Certo, Ci però affidiamo solo stiamo a alla casa scienza. perché noi per Sì. uscire da questa situazione difficile siamo invitati a fare una cosa molto semplice, rimanere a casa e quindi Ed è quello che uscire sto soltanto in facendo. casi di necessità e Sì. urgenza. Era giusto Va bene. per sottolineare perché adesso abbiamo visto un po' anche nei nostri servizi che si è capita davvero qual è la situazione, abbiamo visto delle città. Devo fare la domanda all'avvocato, Prego, dottoressa. prego. Allora, io sono presidente di un'associazione, Sì, quindi rappresento più persone. sì. È mia abitudine fare degli articoli di giornale e poi mandarli in stampa, cosa che è sempre avvenuto. Da un paio di mesi o 3 questo non avviene più perché un nuovo dirigente ha avuto con lui un pourparlers che tutto è stato meno che offensivo. Questo qua mi ha mandato a dire che finché lui è lì non uscirà un articolo mio, quindi offende me e offende i soci di questa associazione. Ora, non essendo lui titolare della testata, può permettersi di fare quello che sta facendo a danno della testata che è d'accordo con i soci, amici e parenti. C'è un calo di acquisti di questo giornale almeno di 50 giornali la settimana, quindi è un danno che va alla società. A che dovrei rivolgermi perché questo rinvenga, capisca che c'è stato un pourparlers e mia intenzione chiarire e non è sua non è l'intenzione di fare gli interessi della testata che rappresenta. Allora, chiedo scusa, non è andato in stampa questo giornale? Da mesi, sì. Da mesi non va in stampa perché c'è qualcuno che rema contro. Questo, sì, il insomma. direttore dell'agenzia di Catanzaro. Allora, io devo dare la linea alla regia, pochi istanti perché abbiamo il tassativo, abbiamo la pubblicità, poi ritorneremo in studio e daremo la risposta insieme all'avvocata a questa domanda, va bene? A tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Ed eccoci di nuovo in studio, continuiamo a parlare insieme a voi che ci seguite da casa, insieme all'avvocato Rodighiero che oggi è collegato via Skype proprio perché c'è questo periodo molto difficile, viviamo questa apprensione per il coronavirus. Non so se abbiamo ripristinato il collegamento con l'avvocato perché dovevamo rispondere al nostro... Audio senz'altro. Allora, abbiamo il collegamento audio, perfetto. Insomma, avvocato, la domanda che c'era stata fatta al nostro telespettatore prima di andare in pubblicità, c'è questo presidente dell'associazione che si ritiene, che dice di essere insomma, stato danneggiato dal comportamento di qualcuno che impedisce la stampa di questo giornale, ci chiedeva a chi mi devo rivolgere insomma, per ripristinare un po' la legalità, diciamo così. Certamente la prima risposta scontata è quella che vi dovete rivolgere a un avvocato. Questo per quale motivo? Perché la non pubblicazione di una testata e quindi anch'essa è regolamentata dalle norme in materia, non può anche un titolare di un'agenzia per motivi che diciamo non sono prescritti dalla legge rifiutare di portare in stampa e far rimanere quella testata senza, anche se le copie non sono molte, però senza la necessaria diffusione, quindi senza la stampa comunque. Vi sono tutte quelle forme di conciliazione, perché se vi è un dissidio fra l'associazione e il titolare di questa agenzia,
si può senz'altro inoltrare una richiesta, si chiama di mediazione, presso gli organismi accreditati. L'organismo pubblico è la Camera di Commercio, il Tribunale competente per territorio, per cui ci sono queste forme, diciamo, di risoluzione stragiudiziale di queste controversie, senza però sottacere che ovviamente quando ci sono dei comportamenti che non sono improntati, diciamo, a quelle che sono le norme di legge, ovviamente bisogna rivolgersi ad un legale in modo che, acquisita la documentazione, cercata una conciliazione con la controparte, poi ci sono una serie di azioni per andare a verificare, innanzitutto per far censurare questi comportamenti e poi per ottenere, qualora ve ne siano i presupposti, il giusto risarcimento del danno. Avvocato, abbiamo ricevuto anche alcune segnalazioni, c'è il decreto, l'ultimo decreto del governo, lo stop un po' a tutte le attività commerciali, a parte quelle strettamente necessarie, quindi farmacie, supermercati, abbiamo visto anche negozi di animali. C'era stato proprio ieri anche il decreto del Presidente della Giunta regionale che imponeva lo stop per parrucchieri, estetisti e barbieri fino al prossimo 3 aprile. Abbiamo ricevuto anche la segnalazione di uno di questi parrucchieri che ci dice sì, è vero, è una misura necessaria per contenere il rischio, insomma, di contagio, per limitare una questione di tutela dei clienti ma anche dei titolari delle attività, ma ci chiedono una chiusura così lunga chiaramente ha delle ripercussioni economiche abbastanza importanti per queste piccole attività. Allora ci chiedevano, ci sono delle misure allo studio proprio per sostenere queste attività, Avvocato? Allora, ci sono queste misure che sono allo studio. Attualmente quello che si deve fare nell'immediato, tutte queste attività che sono forzatamente chiuse, se hanno contratto mutui, subito possono recarsi presso le associazioni di categoria oppure su internet e scaricare il modulo per chiedere la moratoria, cioè la sospensione del pagamento del mutuo, se è in corso un mutuo per l'attività naturalmente che adesso, diciamo, chiude. E vi sono allo studio, perché la copertura economica esiste, degli incentivi economici, ma incentivi economici non sulla produttività, proprio a titolo compensativo, che verranno, rendiamoci conto che è una situazione che si evolve di ora in ora, per cui queste misure che sono state stanziate esistono e devono semplicemente essere messe in atto. Per cui esistono, cioè il danno compensativo, in questo caso qua, il risarcimento, viene senz'altro corrisposto. Bisogna categoria per categoria, ecco, approvvigionarsi di questi modellini. Uno lo può fare anche da solo su internet e andare a verificare praticamente, cioè fare la richiesta. Chi ha mutui dovrebbero, però stiamo aspettando diciamo di ora in ora la sospensione per chi è in locazione, la sospensione per quanto riguarda tutto ciò che riguarda tasse, tributi, quindi esazioni, tutto quello che è di competenza dell'esattore, per cui sospenderlo per questo periodo, però questo si sta attendendo. Certo, chiaramente. C'è l'attuazione, però c'è già la copertura di ciò. Benissimo, noi nonostante il coronavirus noi siamo comunque qua ogni settimana, Avvocato, anche se non l'abbiamo fisicamente nei nostri studi, ma o via Skype oppure in questo caso
telefonicamente, perché noi vogliamo continuare a dare, speriamo, preziosi consigli, utili consigli ai nostri telespettatori. Intanto abbiamo già un'altra telefonata, pronto? Perfetto. Pronto? Salve, da dove ci chiama? Salve, sono Filomena da Tropea. Da? Volevo parlare con l'avvocato. Da dove ci chiama, signora? Non ho capito. Da Tropea. Ah, da Tropea. Benvenuta, intanto l'avvocato la ascolta, prego. Volevo chiedere, io ho fatto la giacenza media a febbraio della pensione di cittadinanza. Sì. È solo che da febbraio io non ho ricevuto la mensilità. Non so se l'ho persa o non so come devo fare. Quindi dopo che ha fatto la giacenza, è cambiato qualcosa nell'ultimo anno, signora? No, ho fatto l'ISE di 4.500 euro. Sì, quindi lei presentato l'ISE, ha fatto questa giacenza media. Sì, a posto di farla il 31 di gennaio, l'ho fatta il 6 di febbraio. Sì, e quindi da febbraio non ha più la pensione di cittadinanza? No. Avvocato, cosa può essere successo? Se non è cambiato nulla? Sì, allora, sicuramente, se la signora, il fatto che non ha percepito mi sembra molto strano, nel senso che a meno che non è variato qualche cosa significa che se l'ISE è 4.900 euro, senz'altro siamo nei parametri e ci siamo, non c'è nessun problema. Molto probabilmente, se c'è stata qualche differenza fra l'ISE dello scorso anno e l'ISE nuovo, praticamente forse è per quel problema che stanno andando a rivisitare, perché ricordiamoci che è il primo anno di reddito di cittadinanza, stanno andando a rivisitare i parametri, per cui molto probabilmente alla signora, se non ha trovato nessuna differenza fra l'ISE dell'anno scorso e l'ISE di quest'anno, lì forse stanno controllando, perché non è proprio così, perché ricordiamoci, se la signora percepisce già nel 2019 ha percepito il reddito di cittadinanza, nei controlli che fanno, l'abbiamo detto più volte, in percentuale incide la mensilità che si è percepita a titolo di reddito di cittadinanza, per cui la signora invito ad andare presso un CAF con la card del reddito di cittadinanza, in modo che esattamente si riesce a individuare il motivo per cui una mensilità alla signora è saltata. Perfetto. Quindi diciamo questo lo deve fare, perché stanno facendo dei controlli in questo senso. Benissimo, avvocato, io le volevo chiedere, sempre ritornando all'autocertificazione, avevo visto comprovate esigenze lavorative, uno dei motivi, poi le situazioni di necessità. Allora, dopo la telefonata le chiedo cosa rientra in queste situazioni di necessità, ma intanto salutiamo chi è in linea in questo momento. Pronto? Abbiamo la telefonata? Pronto? Parliamo allora delle situazioni di necessità che troviamo su questa autocertificazione. Cos'è una situazione di necessità? Le situazioni, quelle che possono capitare normalmente, un accesso in ospedale perché uno si fa male, un incidente stradale, naturalmente situazioni di necessità è quello di andare ad approvvigionarsi di farmaci, salvavita o meno, di approvvigionarsi di viveri, e quindi quello è un caso di necessità. Quindi questi sono, per cui abbiamo già visto che caso di necessità non è quello di andare a trovare un parente che sta poco bene, sebbene non ricoverato, ma in altro domicilio, perché quello non è un caso di necessità. Sappiamo benissimo che anche in questo periodo che non si può uscire dal proprio domicilio, caso di necessità non è quello di andare a trovare i figli in caso di separazione, perché quello si fa l'autocertificazione, per cui non rientra nel caso di
di necessità, ma è già regolamentato, per cui quello è un caso di normalità. Quindi i casi di necessità sono tutti quelli che sono praticamente non legati a motivi di lavoro, a motivi di salute e a motivi, diciamo, di approvvigionamento dei viveri, per cui sono veramente molto residuali questi casi di necessità. Si può andare ad assistere un genitore anziano, malato? Quello, ripeto, non è un caso di necessità, ci deve essere la certificazione che il genitore anziano che vive presso altro domicilio, che ha necessità, ma necessità nel senso comprovata necessità, perché sappiamo benissimo che l'anziano che ha difficoltà, ne abbiamo parlato più volte, e quindi non è in grado di compiere gli atti quotidiani della vita, eccetera, eccetera, ha delle provvidenze che gli sono garantite dallo Stato, in questo caso l'indennità d'accompagnamento. L'indennità d'accompagnamento c'è chi ne usufruisce, per cui chi assiste la persona anziana, quello è una normalità che può uscire dal proprio domicilio e accedere presso il domicilio della persona anziana. Deve essere comprovato il motivo che la persona anziana ha necessità di avere visite di un prossimo congiunto. Ricordiamoci che le norme per evitare stare in casa significa pure questo, anche per non sottoporre la persona anziana ad influenze esterne, per cui meno, ecco, è anche una forma di protezione. Se c'è una persona che ha necessità, naturalmente rientra nella normalità poter accedere e farla assistere da una persona. A questo proposito voglio ricordare che non sono state sospese gli accessi domiciliari da parte degli infermieri, da parte dei medici, come era prima. Le persone che sono in difficoltà non è stato sospeso l'accesso degli assistenti sociali, ma quando hanno bisogno di protocolli terapeutici, che non c'entra niente con l'emergenza sanitaria che stiamo vivendo in questi giorni, nulla è cambiato, per cui chi aveva necessità di fare un ciclo di cure lo continuare, e hanno gli accessi degli infermieri o degli assistenti sociali se hanno altri tipi di necessità, così come era prima, per cui questa forma di tutela esiste. Se poi vi è la necessità di avere un prossimo congiunto presso il domicilio, deve essere comprovata la necessità. In poche parole, la solitudine purtroppo ancora non è stata legiferata da questo decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, e mi rendo conto che in questi giorni quello che proprio manca alle persone più deboli, alle persone anziane, è proprio perché si trovano da soli in una città isolata, deserta, per cui quello è un altro tipo di problema però. Abbiamo un'altra telefonata, avvocato. Pronto? Pronto? Sì, pronto. Salve, da dove ci chiama? Salve, buonasera, sono Gaspezzano Albanese. Gaspezzano, prego. Niente, volevo dire all'avvocato che ho fatto una domanda di reddito di cittadinanza il 4 febbraio. Sì. Però ancora ad oggi non ho avuto nessuna risposta. L'8 febbraio 2020? Sì, 4 febbraio 2020. 4 febbraio 2020. Allora, credo che non siamo anche nei tempi, adesso ce lo conferma l'avvocato. Insomma, 4 febbraio 2020, domanda per il reddito di cittadinanza, ancora nessuna risposta, avvocato. Siamo ancora nella tempistica. Tenete presente che naturalmente con questa emergenza ogni risorsa umana, anche nelle pubbliche amministrazioni, ritengo risenta proprio di questa emergenza, per cui il tempo medio che noi avevamo stimato era 60 giorni.
Abbiamo avuto in prima battuta la risposta fattiva, cioè con l'assenso e la materiale liquidazione, abbiamo avuto una media di 90 giorni, ma diciamo che dobbiamo aspettare ancora un poco. Tenete presente che nulla perdete, diciamo in termini monetari. È vero che l'esigenza vostra è quella di avere, diciamo, nell'immediatezza questa mensilità, però diciamo è un periodo, adesso è vero che l'avete fatta i primi di febbraio, però diciamo che adesso è un momento un poco particolare. Quindi infatti ancora ci siamo nei tempi e poi l'attenzione chiaramente oggi è tutta su questa emergenza che tutta l'Italia sta vivendo. Abbiamo un'altra telefonata, pronto? Pronto? Salve, da dove ci chiama? Sono quello di prima, signora Isabella, di Montalto. Ah, che Montalto. Sì. Che mi sono dimenticato di chiedere una cosa all'avvocato. Prego. Sì, lei ci chiedeva se si può spostare facendo un lavoro non contrattualizzato, la risposta poi è un'altra no. cosa, siccome io ho una finanziaria da pagare, se non vado a lavorare, come faccio a pagarla? Lei ha una finanziaria? Sì. Ha accesso insomma a un prestito insomma, per andare avanti, non lavora? Benissimo. Ecco. Se non vado a lavorare, come faccio a pagarla la finanziaria a fine mese? Avvocato, questi guardate, quello che stavo dicendo prima, lei mi non siete bene. Allora, mi sente? Adesso sì. Allora, le misure a tutela delle persone e delle attività commerciali consistono proprio in ciò, sia nel blocco del pagamento delle rate dei mutui, del blocco del pagamento di tutto quello che va in riscossione, e nella voce mutui c'è praticamente tutto ciò che è da pagare a rate per finanziamenti, per cui stiamo aspettando di ora in ora materialmente come questa sospensione verrà attuata. Quindi sarà una misura generalizzata di sospensione delle rate, ma questo è anche un raziocinio corretto naturalmente, perché chi sia che ha un'attività lavorativa o meno, in questo periodo che c'è il blocco totale è ovvio che è in difficoltà a pagarla, ecco perché c'è una sospensione generalizzata di tutto ciò che viene pagato a rate. Però stiamo aspettando di ora in ora come materialmente verrà esplicata questa misura di cui c'è già la copertura finanziaria. Quindi vedremo nelle prossime ore cosa accadrà, perché è una situazione in continua evoluzione. Abbiamo visto i decreti che vengono emessi, entrano in vigore subito perché si segue un po' l'evoluzione delle cose, però chiaramente bisogna tutelare anche le difficoltà che vivono le persone che non possono lavorare perché sono costrette ad uno stop forzato e che hanno davvero difficoltà ad andare avanti. Quindi ovviamente ne daremo notizia in tempo reale come nostra abitudine. Allora, manca davvero poco. Io volevo intanto sottolineare che in questi giorni c'è anche la fila, diciamo anche ordinata, no? Ai supermercati, negozi che vendono generi di prima necessità, c'è quasi una corsa, avvocato, agli acquisti, si rispettano, abbiamo notato, le fila, si rispetta quanto previsto dal decreto del governo, quindi per evitare assembramenti all'interno di questi locali, però tranquillizziamo perché le scorte di cibo non sono in esaurimento. C'è una nota tra l'altro della Coldiretti a livello nazionale che dice: il cibo è garantito da 750.000 aziende su tutto il territorio nazionale, quindi non c'è bisogno di fare questa corsa agli acquisti per avere il frigo pieno, perché insomma le scorte ci sono, avvocato, quindi dobbiamo essere, insomma restiamo a casa,
rispettiamo le regole e sicuramente ne verremo fuori da questa situazione difficile. Ma certo, noi non dimentichiamo mai che siamo anche meridionali, calabresi in particolare, per cui nel corso dei secoli abbiamo superato altre crisi. Indipendentemente da questo è ovvio mai assaltare i supermercati, perché non ci sarà mai crisi, diciamo, di generi alimentari. Più che altro auspichiamo che siano fruibili a tutti i cittadini gli ausili sanitari, nel caso di specie le mascherine, ecco, o i guanti, perché quello sì, stiamo osservando che ancora non c'è una libera fruibilità di questi prodotti, per cui questo lo stiamo osservando, quindi farmacie con questi prodotti esauriti, laddove si trovano i prezzi sono decuplicati, per cui abbiamo visto che c'è anche un saccheggio proprio anche nelle emergenze, c'è sempre chi cerca di lucrare. Questo lo abbiamo osservato perché c'è molta gente che a parte che non può uscire, ma proprio non avrebbe nemmeno la possibilità, perché non ha nemmeno gli ausili, e naturalmente non si può recare in farmacia e andarla a prendere, perché molte farmacie hanno esaurito le scorte. Sono praticamente introvabili. Sono introvabili, però questo lo dobbiamo sottolineare. Ci sono cittadini che non hanno possibilità di accesso a questi ausili, per cui ecco, attenzioniamo. Noi come associazione già alla Presidente della Regione Calabria abbiamo già fatto una nota per attenzionare questo mercato, ecco, proprio di questi ausili. Avvocato, noi siamo in chiusura, grazie per i suoi preziosi consigli anche oggi. Grazie a voi, scusate per la qualità dell'audio e del video. Beh, quando siamo in diretta capita, avvocato, però i nostri telespettatori sicuramente hanno ben compreso quanto ci ha detto. Allora, noi ci vediamo come sempre la prossima settimana, credo che anche la prossima settimana adotteremo questo metodo, quindi alla prossima, arrivederci.